Ciao amici e benvenuti in questo nuovo video, primissimo video in assoluto di questo 2022. Colgo l'occasione per augurare a tutti quanti un sereno e felice anno, sperando che ci riservi cose migliori del 2021. E detto questo, apro con questo video che non è un video di pratica, quindi di quelli soliti, ma un video che vi servirà per affrontare la lezione pratica numero 40, lezione che farò uscire assieme a questo video. In questo video andiamo esclusivamente ad analizzare cosa significa utilizzare il metronomo per crome invece che per semicrome. In generale comunque andrò a spiegarvi come si utilizza il metronomo che abbiamo qui di fianco, il nostro fedele metronomo, e andrò a spiegarvi cosa significa utilizzarlo per appunto per semiminime, per crome o per semicrome. Allora, partiamo dicendo che il metronomo di base andrebbe utilizzato per semiminime, quindi come ben sapete, ad esempio sulle canzoni che affrontiamo sempre sul metodo Lanaro, noi andiamo sempre ad utilizzarlo per semiminime perché noi ogni semiminima che vediamo dobbiamo suonare per ogni battito del metronomo. Quindi ogni battito che c'è al metronomo facciamo una semiminima. Se non vi ricordate, attenzione, i nomi delle note, la durata, eccetera, andatevi a vedere il mio video su questa scheda, andatevelo assolutamente a vedere perché è importante sapere la durata di tutte le note e anche la nomenclatura delle stesse. Allora, nel caso della semiminima io vi parlo della nota che vale 1, quindi siamo sullo standard che per fare una semiminima bisogna eseguirla ad ogni battito del metronomo. Cos'è che cambia quando andiamo a mettere il metronomo per ogni croma? Allora, innanzitutto la croma è una nota che vale la metà rispetto alla semiminima, quindi quando noi abbiamo semiminima da una parte, abbiamo la nota nera con la stanghetta normalissima, quella è una semiminima. Abbiamo dall'altra una croma, quindi una nota nera con la stanghetta e la virgoletta anche, quindi il gambo, diciamo. Quando abbiamo la stanghetta con il gambo è una croma che vale la metà della semiminima. Quindi, detto questo, essendo che vale la metà della semiminima, se noi andiamo ad eseguire i battiti per croma, capite anche voi che l'esercizio o la canzone in questione che stiamo eseguendo verrà fatta molto molto più lenta, perché in quel caso dovete vederla come il metronomo richiede il battito per ogni croma. Quindi voi è sufficiente che suoniate una croma per ogni battito del metronomo. Ecco, se invece andate a suonare una semiminima per ogni battito del metronomo, capite che dovete suonare molte più cose per ogni battito, perché ad esempio come nell'esercizio numero 1 della tecnica moderna, che ormai conosciamo a menadito, quelle sono tutte semicrome, che valgono quindi un quarto rispetto alla semiminima, quindi 4 semicrome valgono una semiminima, 4 note con la doppia stanghetta, la doppia barra valgono un quarto rispetto alla semiminima. Ciò sta a significare che se noi andassimo a mettere il metronomo per semiminime, come appunto consiglia il libro della tecnica, vedete che sopra il numero 1 c'è una semiminima uguale 50 a 132. Quello sta appunto a significare che dovreste partire con 50 di metronomo, che è questa velocità, quindi è abbastanza lento, però 50 per semiminime perché appunto sul libro c'è la notina nera con la stanghetta senza alcun gambo. E diciamo che
semiminime a 50 di velocità è una velocità molto alta in realtà, perché il libro vi chiede in questo caso di eseguire 4 note per ogni battito. E perché 4 note? Perché appunto l'1 come anche il 2, come tutti gli esercizi della tecnica, contengono semicrome, quindi note con 2 barre. Vedete che hanno la doppia barra sulle stanghette. Sta a significare che per eseguire appunto lo stesso lasso di tempo di una semiminima, voi dovreste fare appunto 4 semicrome, quindi 4 di queste note qua. Sta a significare che con 50 di metronomo dovreste fare per ogni battito 4 note. Pa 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 pa. Quindi pa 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 pa. Sentite che insomma è una velocità molto considerevole. Ecco, e come si può ovviare a questo senza diciamo andare sotto i 50 del metronomo? Perché va bene che possiamo abbassare il metronomo fino a 30, però per andare meglio e per riuscire meglio nell'esercizio, come ho cominciato anch'io nelle scorse lezioni pratiche, consiglio di partire mettendo il metronomo per semicroma. Adesso andiamo con calma. Quindi cosa vuol dire per semicroma? Significa che noi andiamo sempre a metterlo a 50, ok? Quindi sempre una velocità, la velocità resta invariata, sempre 50. Solo che, essendo che è per semicroma, voi dovrete andare ad eseguire una nota per ogni battito. E quindi qui è molto, molto più semplice il discorso, perché avete una nota, ogni beep voi dovete fare una nota. Quindi pa, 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 pa. Ecco, insomma, lentissimo. Quindi lo scopo del discorso sta nel... quando noi mettiamo il metronomo per semicroma, il tempo si rallenta molto di più rispetto che a semiminima. Di quanto si rallenta? Si rallenta di 4 volte, perché abbiamo in ordine semicroma, croma e semiminima. Se noi abbiamo i battiti per semiminima, dove facciamo in questo caso 4 note per ogni battito, se andiamo a mettere il metronomo per crome, ci ritroviamo ad avere il doppio del tempo per eseguire quelle 4 note. Quindi per ogni battito ci ritroviamo a fare 2 note. Se invece addirittura lo mettiamo a 50 per semicroma, in quel caso dovremo fare solo una nota per ogni battito. Ecco, adesso, oltre a spiegarvi questo discorso, io non mi accontento, voglio farvi anche un piccolo esempio. Ve lo faccio proprio sul numero 1 della tecnica moderna. Non voletemene, ma non vi tiro fuori canzoncine questa volta, lo proviamo semplicemente sulle prime 2 battute del numero 1 della tecnica moderna. E andiamo quindi a sentire le prime 2 battute per semicroma, come le abbiamo sempre fatte sulle lezioni pratiche. Partiamo con una velocità di 160 di metronomo, questo perché voglio farvi capire che appunto la velocità rimane invariata pur avendo il metronomo a diverse velocità. Ora questo lo capiremo subito, perché partiamo con le prime 2 battute a 160 di metronomo, con il metronomo per semicroma, quindi ogni nota va fatta per ogni battito. Come avete sentito, l'esercizio risulta essere abbastanza veloce, perché comunque 160 è una velocità abbastanza sostenuta. E per continuare l'esempio di questo video, adesso andrò a mettere il metronomo ad 80 di velocità, quindi abbiamo una velocità dimezzata, da 160 andiamo ad 80. La velocità dimezza, ma questa volta io mi ritroverò a fare 2 note per ogni battito invece che una.
Questo significa che io mi ritrovo ad andare comunque al doppio della velocità, perché devo fare il doppio delle note rispetto a prima per ogni battito, quindi passa un battito di metronomo, devo riuscire a fare 2 note per ogni battito. Però io vado a dimezzare i battiti, quindi vado a compensare il fatto che faccio 2 note, lo vado a compensare dimezzando il metronomo. A questo punto capite anche voi che l'esercizio non cambia, la velocità assolutamente rimane invariata perché ho fatto questo giochetto di raddoppiare e dimezzare il metronomo e le note che eseguo per ogni battito. Adesso andiamo a sentire l'esempio di questa cosa qua. Metronomo di 80 per ogni croma. Bene, dopo l'esempio che ho appena fatto con 80 battiti per ogni croma, adesso vado ulteriormente a dimezzare il metronomo, vado a mettere 40 battiti per minuto e questa volta vi eseguirò 4 note per ogni battito. Quindi la velocità dell'esercizio ancora rimarrà invariata. Andremo a vedere queste due battute nuovamente e potrete constatare, la cosa divertente è come in tutti e tre i modi in cui ve l'ho suonata, come la velocità rimanga sempre appunto la stessa e medesima, quindi rimane sempre invariata. L'unica cosa di differenza è che come in questo caso che vado a eseguirvi 4 note per ogni battito, mi ritrovo io a dover fare 3 note completamente all'oscuro, quindi senza avere alcun riferimento di metronomo, perché appunto il battito cade solo su una per ogni 4 note. Adesso andiamo a sentire come si esegue a 40 di metronomo. Vedete che è molto più difficile, abbiamo meno riferimenti, ci ritroviamo a dover fare 4 note per ogni battito, abbiamo un solo battito ogni tot e direi che è molto più difficile farlo per semiminime rispetto che a farlo per semicrome, quindi con il primo esempio che vi avevo fatto. Ecco, è ora di passare alla morale e allo scopo di questo video. Perché andiamo a cambiare il metronomo? Quindi andiamo a decidere di fare un esercizio per ogni semicroma invece che per ogni croma o invece che per ogni semiminima. Lo facciamo perché, come nel caso di questo numero 1 della tecnica, quando noi lo facciamo per semiminime, come abbiamo appena visto nell'ultimo esempio che vi ho fatto, risulta difficile capire come dosare le altre 3 note rispetto alla prima. Quindi noi abbiamo un battito sulla prima delle 4 note che eseguiamo ogni volta e se partiamo per semiminime rischiamo di fare una grossa confusione e di non tenere uniformi tutte le note fra di loro, quindi di non avere lo stesso lasso di tempo nota per nota. Rischiamo di fare invece che pa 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 pa, rischiamo di fare pa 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 pa. Ecco, non va bene. Bisogna invece partire come sto facendo io nelle ultime lezioni pratiche a farlo per semicroma e facendolo per semicroma ovviamente il metronomo va aumentato perché non si può partire a 40 per semicroma, risulterebbe davvero super mega lento. E come stiamo facendo nelle lezioni pratiche, arriviamo fino a un tot di metronomo. Se non ricordo male, nella scorsa lezione numero 39 eravamo arrivati a 92 di metronomo. E poi quando arriviamo verso i 100 dimezziamo il metronomo e a quel punto ci ritroviamo a fare 2 note invece che una per battito, che è la cosa che faremo nella lezione numero 40. Quindi una volta capita questo trucchetto, che alla fine trattasi solo di un trucchetto,
Si può continuare facendo per crome, sempre con 2 note per ogni battito, e poi una volta arrivati ancora alti con il metronomo possiamo ulteriormente dimezzare e a quel punto andare davvero a fare 4 note per ogni battito, così rispetteremmo finalmente la dicitura del libro che dice appunto 50 per semiminima. Quindi secondo il libro noi dovremmo fare 4 note per ogni battito, puntare il metronomo a 50, salire sempre e fare sempre 4 note per battito. Però, cari miei, non è così semplice dall'inizio da fare. Insomma, bisogna prima rodare un po' gli esercizi per arrivare a fare una cosa simile. Ecco. Allora, con il video di oggi noi abbiamo finito, spero di avervi inculcato bene cosa significa puntare il metronomo per ogni semicroma, croma o semiminima e di continuare dunque con le nostre lezioni, con i miei video, che farò anche altri video non solo di lezioni pratiche, quindi video come questo che vi aiuteranno a capire determinate cose. E vi auguro allora una buona permanenza sul mio canale. Noi ci vediamo con la lezione pratica numero 40. Io vi saluto e ci vediamo.